Bentrovati, 12ª puntata di A Tutto Campo. Siamo nuovamente al punto di partenza, o meglio ancora, ci dovrebbe essere qualche miglioria in settimana. Si parla che mercoledì ci possa essere un incontro propedeutico a Milano per la risoluzione, diciamo, dei problemi inerenti all'Acragas. Poi cercheremo di approfondire pure che è questa cordata, quali sono le loro intenzioni, quali sono i loro obiettivi. Parleremo insomma un po' di tutto di Acragas, ma parleremo anche di Fortitudo Moncada e parleremo anche di qualche altra disciplina con i miei ospiti. Christian Maier, buonasera, grazie per la tua presenza. Buonasera a tutti. Abbiamo Ciccio Nobile, anche lui parleremo di Acragas ma anche di altro. Buonasera. Totò Bottone, grazie a Totò di essere qua presente, e Gerlanto D'Alego che con me condurrà questa trasmissione. Buonasera a tutti. Dunque siamo ogni volta, noi cerchiamo, speriamo di poter raccontarvi qualcosa di positivo, di nuovo in casa Acragas, però in questo momento siamo arrivati in un momento in cui c'è più da ragionare che da agire. In questo momento Silvia Alessi, ma si dice anche Marcello Giavarini, sono sulla strada che porta proprio a Milano per incontrarsi con un imprenditore, con una cordata di imprenditori che è capitanata da Alessandro Nava, mi sembra si chiama Alessandro. Roberto Nava. Vediamo un po' quello che potrà uscire, però gli intenti, almeno per quello che si legge, per quello che si dice in giro, dovrebbero essere abbastanza positivi. Gerlando. Beh, sono delle voci, credo stavolta più attendibili rispetto a quelle delle settimane scorse, che dicono di questo riavvicinamento, perlomeno di questo tentativo da parte di Roberto Nava, che ancora noi non conosciamo ufficialmente, tranne che per i social, perché ha deciso di parlare attraverso i social, non ha fatto conferenze stampe, non ha parlato con nessun giornalista, quindi deduciamo attraverso ciò che lui stesso dal suo profilo ufficiale ha scritto in più occasioni, parlando con i tifosi, e ha raccontato che mercoledì ci sarà questa riunione a Milano dove cercherà di fare un ulteriore sforzo al presidente Giavarini, cercando di farlo ritornare sui suoi passi. L'intento è quello di ricostruire e ripartire con l'aiuto di Giavarini e Nava. Avrebbe un ruolo importantissimo, probabilmente quello di amministratore delegato, garantendo lui stesso attraverso una fideiussione propria il suo operato. Quindi questo l'intento è quello di... Abbiamo un addetto ai lavori che è Ciccio Nobile, che probabilmente ne saprà più di noi. Qualche cosa bolle in pentola, Ciccio? No, più di voi no, io so quello che si legge, so qualche cosa magari perché me l'ha detto anche Alessi che mercoledì a questo incontro mi ha detto solo questo e basta. Però io voglio ringraziare sia Nava ma anche Nucilli che si erano interessati all'Acragas, perché è una cosa buona quando se concludono mercoledì con Nava tutto bene, e questa è la società che deve decidere a chi dare la squadra e come comportarsi. Almeno i problemi sono sempre quelli, chi viene sa quello che manca da Agrigento. Da Agrigento mancano le fari l'illuminazione, senza di quello non possiamo parlare di futuro. Ecco. Se per quello che si dice, come ha detto Gerlando, ci potrebbe essere il ritorno di Giavarini, già lui è stato qua, sa quello che ci manca, perché lui è il maggiore azionista della società, se resta Alessi, devono sapere che la cosa più importante è cominciare a lavorare per fare l'impianto di illuminazione per ritornare ad Agrigento. Ma riavvolgiamo un attimo il nastro e torniamo un po' indietro. Ecco, sabato scorso c'è stata la partita con il Catania, un derby che quando si dice c'è un certo accanimento nei confronti dell'Acragas, non è che diciamo tanto per dire queste frasi.
ma c'è un certo accanimento nei confronti dell'Agragas. Totò. Sì, è come si dice da noi, usiamo l'espressione ucani, mozzico sciazzato, diciamo in siciliano stretto. Cioè, purtroppo qualche arbitraggio negli ultimi tempi c'è stato contrario, diciamo, almeno gli episodi che ha dovuto giudicare l'arbitro sono stati sempre a nostro danno. Vedi il rigore magari con leggerezza dati contro, qualcuno magari solare negatoci a favore, dico, che si innestano purtroppo in una squadra con evidenti difficoltà tecniche legate anche al fatto di giocare quasi sempre a porte chiuse quando ci va bene, quando dobbiamo andare in trasferta con il tifo contro. Ma questo perdonami, questa è una delle penalità cui l'Agragas va incontro. Non è solo la mancanza del proprio pubblico, quindi ti viene a mancare il supporto, ma viene a mancare anche la pressione che normalmente il pubblico di casa ha nei confronti del direttore di gara qualora si trovasse nel dubbio di dover scegliere tra una decisione poco semplice ed un'altra. Perché? Noi abbiamo assistito anche sabato, ecco, io ho preso stavolta posizione netta nel giornale sabato quando ho scritto l'articolo, perché stavolta credo che palesemente ci sia stata una diversa misurazione nelle decisioni arbitrali sin dai primi minuti. Al 7° minuto, adesso non ricordo, al 10° minuto c'è stato Salvemini che andava in contropiede, Aia platealmente lo ha trattenuto, e quello mi insegna un tecnico come può essere Ciccio Nobile che è un fallo tattico, e il fallo tattico viene pulito con l'ammonizione. Lo stesso Aia che poi al 67° minuto è stato ammonito per la prima volta, ma sarebbe stata la seconda ammonizione nel corso della gara, sarebbe dovuto essere espulso e lì si sarebbe tornata in parità numerica. Però se tu non ammonisci Aia al 10° minuto, mi devi spiegare per quale motivo espelli Giacomo Parigi, che non stiamo qui a valutare perché se tatticamente il ragazzo sta giocando bene, sta giocando male, perché sabato sera c'è stata una sorta di scontro verbale sui social dove alla mancanza di determinazione e concretezza sotto porta da parte dell'attaccante Giacomo Parigi è stato associato al fatto che è stato espulso, come se fosse stata la colpa propria o del giocatore l'essere stato espulso solo perché l'arbitro ha ritenuto di dover giudicare in maniera così grave un episodio che a più è parso inutile e nullo, se vogliamo, perché in quel caso non c'è stato né un contrasto, non c'è stato un episodio dubbio, lì c'era il difensore che si è buttato palesemente a terra, mentre Parigi, che era alle sue spalle, mi dovete spiegare come faceva eventualmente a colpirlo, che era girato di spalle, e che cercava di andarsene dalla parte opposta. No, Gerlando, l'arbitro a fine gara ha detto che lui ha dato un calcetto. Io ti posso dire che calcetto gliel'ha dato, però secondo me non era così grave da buttarlo fuori, anche perché prima il difensore ha dato con la mano una manata pure a lui, ecco, e lui ha dato un calcetto, non ne altro, un calcetto. No, lui è stato bravo. Il calcetto ci può anche stare, ma l'espulsione a più è sembrata per eventualmente un'eventuale colpa in faccia, per questo si buttano fuori i giocatori. E questo, Gerlando, e poi noi stiamo piangendo di non giocare all'Esseneto, noi con il Bisceglie, con la Juve Stabia, i rigori dati contro dalla stessa parte, uguale, non ce l'hanno dato. E poi devo dire una cosa, a 47esima partita finita l'arbitro dà una punizione, passa 1 minuto e mezzo, 48esimo l'arbitro gliela fa battere, dice che è cambiato, non ha fatto gol, però gliel'ha fatto fare, però noi sappiamo che solo i rigori si possono far battere a tempo scaduto. Quando stiamo piangendo. Se voi ricordate l'episodio dell'anno scorso a proposito del Catania, giocavamo in casa stavolta, quindi a fine gara al 90esimo è stato concesso un rigore al Catania. Perché? Perché è stata sotto la curva dove c'erano 700 tifosi del Catania, che quando hanno visto il loro calciatore a terra hanno urlato, 700 persone, l'arbitro sa istintivamente, cioè la pressione psicologica, qualcosa possiamo dirla sempre, certo. Esiste nel gioco del calcio, in qualsiasi sport. Il pubblico quando si fa sentire, quando è presente, quando è
tra virgolette, minaccioso, su certe scelte arbitrali influisce, è inutile nascondere. Che poi noi siamo come cifra tecnica modesta, il Catania, la seconda squadra del Catania sicuramente è superiore alla nostra, così come ho detto altrove, è fuori luogo, e quindi però che poi ci si metta l'arbitro, che dovrebbe essere la terza parte, a garanzia delle squadre che giocano fuori casa, invece si lascia condizionare. Questo è grave, specialmente nella nostra posizione, nelle nostre difficoltà. Noi paghiamo la mancanza della squadra giovanissima, la mancanza dello stadio e tutti questi torti arbitrali che ormai incominciano a essere, ma come farsi sentire? Il pubblico chiaramente non c'è, la società non c'è neanche attualmente, quindi... Cristian, stai seguendo un po' questo dibattito sui tifosi che possono influire anche sul rendimento, perché io dico che i tifosi possono influire sul rendimento dei giocatori, ma sull'arbitro tu sei convinto che può succedere la stessa cosa? Sì, certo, l'arbitro è una persona, è condizionabile. Quindi... Nel basket succede anche qualcosa del genere? Sì, sì, ci sono parecchi campi caldi, come Rieti per esempio è un campo molto caldo, non era facile vincere. Intanto vogliamo ringraziare Maier perché vogliamo raccontare che sei appena arrivato da Rieti e dopo un viaggio abbastanza rocambolesco, quando pare ci sono stati problemi anche meteorologici, per cui l'aereo a Catania ha fatto diversi tentativi, siete dovuti ritornare alla Lamezia, vuoi raccontarcelo? Guarda. No, abbiamo organizzato una grigliata con tutti i passeggeri rimasti poi a Lamezia per il weekend. Insomma, siamo stati 5 ore seduti in aereo, non ci hanno fatto uscire, non ci hanno offerto niente in aereo. Cioè, devo dire non benissimo, si poteva gestire un po' meglio questa cosa qui. Beh, ti ringraziamo lo stesso perché diciamo che nonostante il viaggio rocambolesco sei appena arrivato da Agrigento e sei subito corso qua per la trasmissione, per questo ti ringraziamo. Con piacere. Che gara è stata allora, Cristian? È stata una gara a due facce. Il primo tempo diciamo che è esistita solo una squadra, soprattutto nel secondo quarto, che era Rieti, come intensità, come determinazione, come voglia. Noi siamo un po' aggrappati non dico all'esperienza di Marco, a qualche cosa, un po' di voglia, ma eravamo veramente in difficoltà. Il secondo tempo siamo rientrati un po' più solidi, un po' più forti, e quando abbiamo cominciato a recuperare punto su punto, arrivati vicini, diciamo che sono bloccati loro. Hanno sicuramente una certa pressione anche in casa, adesso il pubblico lo aiuta, ma li può anche danneggiare perché sentono la pressione. Hanno iniziato male il campionato, avevano fatto una grande vittoria a Roma, per cui sono partiti carichi inizia la partita, poi piano piano quando abbiamo cominciato a difendere un po' più forte, a crederci un pochino, loro non ci hanno creduto più, erano proprio spenti gli ultimi minuti e sono proprio spenti. Allora, ricordiamo un po' il tabellino: Rieti 68, Agrigento 74, nei 4 quarti 18-17, 21-10 e poi nel secondo tempo 14-19 nel terzo quarto e 15-28. Ecco, vediamo, un tabellino. Vediamo di leggere andiamo a leggere direttamente anche i risultati. Sì. Ecco, cogliamo magari l'occasione per andare a leggere anche i risultati. Questa nona giornata che si sta giocando un po' a pezzettini. Biella-Reggio Calabria si era già giocata qualche giorno fa, 82-80, Casale-Napoli 79-56, Rieti-Agrigento 68-74, Scafati-Trapani 91-78, Eurobasket Roma-Treviglio 97-81. Stasera si gioca Legnano-Tortona, il 29 novembre Cagliari-Roma e poi il 7 dicembre si giocherà anche Siena-Latina. Scusa, solo per curiosità, come mai questa giornata si è stata spezzettata? Sono stati... si è spezzettato perché c'è qualche giocatore che è stato convocato con le varie nazionali, perché è il periodo dei tornei con le nazionali, per cui sono stati spostati. Ah, ecco, quindi partite. Per esigenze organizzative in un certo senso. Sì. La classifica, vediamo se la regia ce la propone. Classifica della nuova giornata che vede Casale Monferrato con 18 punti, sempre più solo in classifica, Biella 14, Legnano Scafati 12 punti, Agrigento e Trapani in coppia a braccetto a quota 10, Latina Tortona, Cagliari, Reggio Calabria 8 punti, Eurobasket Roma, Siena Treviglio, Rieti 6 punti, Roma 4, Napoli 2 punti. Cristian,
classifica graziosa, si può dire, no? Sì. O Sì. manca qualcosa? No, non manca niente, anzi va fatto un plauso a questi ragazzi che ci credono sempre e domenica, insomma, per il fatto che ci hanno creduto sempre siamo riusciti a vincere la partita. Andiamo un secondo a scendere un po' nel particolare di questa gara con Rieti, perché ovviamente anche Franco Ciani non abbiamo avuto il tempo di montare nessun servizio, perché ricordiamo siete arrivati da pochissimi minuti, però ho avuto modo di leggere il commento del dopogara di Franco che tra le altre cose dice che l'assetto con i 4 piccoli più Cannon ha tolto punti di riferimento, certezze e ritmi ai nostri avversari, riuscendo a prendere l'inerzia della gara e non lasciarla più. A quale momento della gara si riferisce Franco e chi erano i 4 piccoli più Cannon di cui parla? Sì, io devo dire che il secondo quarto, che è stato per noi disastroso a livello di punteggio, forse non era stato tanto disastroso a livello di gioco, nel senso che abbiamo prodotto degli ottimi tiri da liberi, però li abbiamo sbagliati, ecco. E questo poi ha fatto prendere ancora più fiducia a Rieti e noi ci siamo un po' demoralizzati, però non avevamo fatto malissimo, non abbiamo fatto canestro del secondo quarto e questo ci ha penalizzato. L'aspetto dei 4 piccoli riguarda la marcatura con Penny da 4 che portava anche la palla, quindi in questo non ha creato delle difficoltà a loro, devo dire la verità, non sono neanche stati bravi a farcela pagare, ecco, sì, da questo punto di vista. Con i 4 piccoli abbiamo aumentato l'aggressività in difesa, siamo andati a raddoppiare ogni volta che loro hanno provato a mettere la palla sotto al lungo contro Penny, siamo andati a raddoppiare e hanno avuto difficoltà anche perché il loro lungo non era altissimo e quindi aveva difficoltà anche a far uscire bene la palla e questo ci ha favorito. È stato fondamentale anche l'apporto di Ambrosini in difesa, ha recuperato un sacco di palloni, di rimbalzi d'attacco importanti, momenti chiave. Insomma, siamo stati bravi, siamo stati lì, non abbiamo mollato mai anche quando eravamo sotto di 15. A un certo punto uno del pubblico ha gridato che questa sera ve ne diamo 50 punti. E se ne è dato la zappa sui piedi. Per la cronaca, per gli amanti delle statistiche, andiamo a leggere un po' i tabellini dei giocatori della Fortitudo. Come già aveva anticipato, Evangelista è stato tra i migliori in campo con 18 punti, Cannon 13 punti, Penny William 11, Pepe 10 punti, Ambrosin 9, Guariglia 7, Zugno 6. Quindi solo in 7 sono andati a tabellino proprio perché probabilmente è mancata qualcosina, giusto? Sì, ma considera che il primo tempo io credo che tra Penny e Cannon hanno fatto pochissimi punti, li hanno fatti tutti il secondo tempo, lo stesso Pepe ha fatto 10 punti l'ultimo quarto, insomma. Sì, abbiamo iniziato a fare canestro e quindi è cambiata l'inerzia della partita. Abbiamo già la prima telefonata, vediamo se la regia riesce a farci sentire il collegamento. Pronto? Pronto? Giuseppe? Sì, sono io. Benvenuto Giuseppe Prontera, giornalista del Gazzettino del Rugbista. Parliamo di rugby, parliamo della nazionale italiana che ha giocato il terzo test match sabato scorso allo stadio Euganeo di Padova, dalle parti di Maier, zona veneta. Sì, in Veneto si gioca sia il basket che il rugby è la patria. Il Veneto è la patria del rugby. Abbiamo in collegamento Giuseppe Prontera. Allora Giuseppe, che partita è stata? E poi soprattutto con te ci piacerebbe parlare del talento di casa nostra che per la prima volta è esordito da titolare. Parliamo di Giovanni Licata, il ragazzo di Favara. Ce lo sentite parlare quasi in ogni puntata, ma il ragazzo sta esplodendo proprio in questo momento, a 20 anni, ha giocato già 3 gare in nazionale, alla terza addirittura è partito da titolare. Sì, è stata una partita, innanzitutto, buonasera a tutti, è stata una partita molto difficile per l'Italia che ha subito davvero tanto la fisicità dei sudafricani. Ci sono state grosse fasi della partita in cui, nonostante i ripetuti attacchi anche molto generosi della squadra italiana, non si riusciva mai a superare la linea difensiva sudafricana, tant'è che il risultato finale è abbastanza chiaro ed eloquente. Per
Per Licata è stata bellissima la frase usata da Giorgio Sbrocco, un giornalista storico del rugby italiano, che ha detto che all'età in cui tutti i ragazzi di quell'età si fanno preparare magari ancora la colazione dai genitori, lui è andato a fare una guerra, perché è stata una guerra dal punto di vista fisico. Non è tornato vincitore, ma è tornato e adesso è pronto per altre battaglie. Ricordiamo che l'Italia affrontava Sudafrica, non proprio l'ultima nazionale, ma parliamo di una delle tre più forti al mondo. Non era proprio semplicissimo, e Giovanni è dal primo minuto in cui è sceso in campo. Lui parlava ovviamente di un po' di emozione, ma una volta che l'arbitro ha fischiato è entrato subito in partita, affrontando gli avversari in alcuni casi con dei placcaggi veramente mostruosi. Sì, ha fatto una partita assolutamente generosa, con un'attenzione in difesa davvero molto precisa. È stata una partita per lui un po' come simile a quella dei suoi compagni dal punto di vista della sofferenza, perché davvero si parla di una differenza a livello fisico e atletico davvero troppo importante al momento, che ancora non è stata colmata dal movimento italiano. È stata appunto una partita difficile, però probabilmente forse non era la strategia giusta quella di provare a fare a botte in modo così sistematico contro il Sudafrica, ma purtroppo non è stato facile venirne fuori. Per quanto riguarda Licata, ha confermato il percorso di crescita visto sia con le zebre in parte, ma soprattutto in questi 3 test match della nazionale. Credo che nessuno di quelli che ha seguito gli incontri della nazionale si sia stupito di vederlo tordire dal primo minuto contro il Sudafrica. Già all'esordio assoluto contro Figi si è comportato bene, mostrando una buona personalità, portando un paio di palloni che sono stati anche fondamentali per conquistare la punizione finale. Contro l'Argentina alla prima azione è entrato subito Mischia, è partito il numero 8 avversario e l'ha steso con un placcaggio davvero niente male. È stato un Giovanni Licata che si è davvero ben comportato e si è imposto all'attenzione, credo, del panorama nazionale. Anche allo stadio i commenti erano davvero molto positivi da parte anche dei singoli tifosi. Anche O'Shea, che è il commissario tecnico, in conferenza stampa sia prima della gara con Sudafrica che dopo si è detto estremamente soddisfatto di questa gara. Vero, si giocava contro Sudafrica, abbiamo sbattuto per 80 minuti su questo muro umano e abbiamo preso punti in 2 o 3 discese dei sudafricani che palesemente erano di un'altra categoria, però lascia ben sperare, perché questa squadra è giovanissima, dove ovviamente non c'è solo Giovanni Licata, ma ci sono altri 3-4 ragazzi che vengono dall'Under 20, che insieme a Giovanni hanno fatto il campionato mondiale Under 20, che lasciano ben sperare. Siamo in un processo di rivoluzione, di cambiamento, e credo di poter dire che Giovanni Licata in questo momento rappresenta questo gruppone di giovani che si trovano in nazionale. Sì, probabilmente queste 3 partite hanno restituito un'immagine un po' più speranzosa per quanto riguarda il futuro del rugby a livello di ricambio generazionale. E la questione di Licata è molto particolare, dal momento che probabilmente si andrà a proporre in un ruolo un po' particolare, essendo per caratteristiche una terza linea, ma più una terza linea centro, una terza linea che gioca molti palloni. Quando in Italia si parla di terza linea centro, di numero 8, ovviamente non si può che fare riferimento a Parisse. E in questi anni più di qualcuno è stato magari nominato erede di Parisse. L'ultimo probabilmente è stato Vasciacqui, che è la terza linea africana naturalizzata italiana per giocare con la nazionale, e che non è riuscito probabilmente a convincere più di tanto. Licata si trova, secondo me, in un momento perfetto per poter emergere, sia grazie ancora alla guida di Parisse, per poi provare
se riuscirà a confermarsi su questi livelli, a prenderne un'eredità che di certo è pesante. Ma anche perché Giuseppe Giovanni Licata è un flanker, è un terza linea centro, un numero 8, esattamente come Sergio Parisse, per il quale adesso si presuppone che sia il naturale sostituto, però anche l'evoluzione tattica di questo ragazzo che si adatta tranquillamente agli altri ruoli degli avanti. Sì, è un giocatore che sembra molto duttile, preparato, non solo dal punto di vista fisico, la preparazione fisica è evidente, la propensione e la capacità nel placcaggio è evidente, ma si dimostra anche essere un giocatore molto moderno, si è visto in più di un'occasione nella partita col Sudafrica, che abbiamo avuto modo di vederlo giocare di più rispetto agli altri match, si è vista proprio una propensione anche a provare sistematicamente l'offload dopo il placcaggio, dopo placcaggi di certo non gentili da parte degli avversari, ed è un po' quello che si vede fare, che si è sempre visto fare a Parisse, cioè andare a contatto, provare a verificare se oltre la linea del vantaggio si può giocare la palla veloce e poi andare a terra e mettere a disposizione. È una caratteristica questa che potrebbe rivelarsi fondamentale per l'Italia in generale, che in questi 3 test match, se da un certo punto di vista ha messo in evidenza una attenzione anche difensiva e una buona capacità di gestire il possesso territoriale, dall'altro lato è mancata soprattutto dal punto di vista dell'organizzazione offensiva. Ricordiamo che c'è stata segnata una sola meta in 3 partite ed è davvero poco per la nazionale. Avere dei giocatori capaci di avere il coraggio anche di andare a contatto contro avversari grossi e forti, e comunque avere sempre in mente di provare l'offload per il gioco veloce è un aspetto fondamentale nel rugby moderno. Però Shea è soddisfatto lo stesso, ha detto queste cose possono anche arrivare tra qualche tempo. Giuseppe, ti ringrazio, buon lavoro. Grazie. E alla prossima. Grazie, ciao. Buona serata a tutti. Ciao. Allora, ritorniamo nuovamente nel calcio. Io vorrei fare una domanda sia a Ciccio Nobile che a Totò Bottone contemporaneamente, vediamo un po' come rispondono. Questa retromarcia di Giavarini, questo ricoinvolgimento di Giavarini, di Alessi ancora non sappiamo. Ecco, come la vedete? Come la vedete? In ogni caso Giavarini ad oggi è sempre il proprietario della società, è il maggior azionista, nonostante da quasi 3 anni ha mandato appelli a destra e a sinistra per cedere la società, nessuno ad oggi si è fatto vivo e ha cercato di acquistarla. Sappiamo di queste notizie, mercoledì speriamo che qualcosa avvenga, ma ad oggi, diciamo, lunedì 27 novembre 2017, dopo quasi 3 anni di appelli, Giavarini è rimasto proprietario di questa società, forse suo malgrado, perché magari ci sono stati momenti in cui veramente era convinto di mollare, però non può regalare, come uno è proprietario di una casa, magari non la ristruttura, non fa manutenzione ordinaria o straordinaria, però la casa rimane di sua proprietà e quindi regalarla è sempre difficile, e quindi è rimasto proprio in sella a questa società. Tu la vedi così? Io la vedo così, c'è stata sicuramente una difficoltà nella cessione e forse in fondo magari lui è affezionato ormai a questo giocattolo. Ecco. Io penso che ci sia, e su questa molla penso che qualcosa si è mossa. Diciamo. Io non so, Ciccio, se tu sei d'accordo con Totò oppure la pensi in maniera diversa? No, io dico Giavarini ha il 54%, la squadra non si è riuscita a cederla per un motivo e per l'altro. A oggi lui è sempre il maggiore azionista, da quello che si legge Nava che è interessato, anche perché ti posso dire che questi è da 3 mesi che vanno dietro per prendersi l'Agas. Quindi no? Si lavora già da un po'. Se tu ti ricordi, questi sono quelli che sono venuti quando c'era Andidero e Lingenti, i 2 procuratori.
che se ne sono dette di tutto e di più. Comunque, oggi Carmelo mi fa piacere perché significa che io oppure loro non avevamo bisogno di questa visibilità come qualcuno ha detto. Per me l'assicurazione è Silvia Alessi. Perché? Ti dico questo, perché se resta Silvia Alessi penso che è perché faranno un progetto e faranno subito l'illuminazione. Senza di questo penso che Silvia Alessi non resterà nell'Agas, la cederà e quello che viene ci prendiamo. Però per quanto riguarda Giavarini, se lui si convince a fare il presidente, sta più vicino alla squadra, nessuno dice niente, però deve capire che il calcio è fatto pure di queste cose. Fino all'ultima volta Agrigento non l'aveva mai criticato, anzi, poi c'è stata la frattura con i tifosi, ma secondo me è stato pure lui andarsela a cercare, perché quando i tifosi fanno un comunicato lui ha risposto in una maniera un po' male. Io parlo sempre calcisticamente, Carmelo, non personalmente, io parlo calcisticamente, perché io ritorno indietro. Quando Giavarini ha preso l'Agas si sapeva la rivalità che c'era con il Licata, giusto? Questa è una cosa calcistica. Poi io ti ricordo che quando ero a Porto Empedocle abbiamo dato l'Empedoclina, l'abbiamo data a Licata, c'erano altre società, io insieme a Motisi l'abbiamo data a Licata proprio perché a Licata era una piazza, Accademia Empedoclina, era una grande piazza e speravamo che questa società esplodeva, perché c'erano amici, perché ci sono amici a Licata, abbiamo dato quella società proprio ci sembra una forma di collaborazione. Perciò non c'è la rivalità personale, quella è una rivalità calcistica. Se lui capisce questo è sempre ben accetto ad Agrigento. Se Nava, per quello che ho letto io sui social, lui già ha parlato con Giavarini e Giavarini dice che lui ha piacere di stare qua. Se trovo la giusta compagnia penso che non ci sono problemi. Leggendo per il post di Nava sui social ho capito che non credo che sia tanto o voglia diventare presidente dell'Agas Nava, perché nel suo post, a leggerlo bene, lui diceva, parlava intanto bene sia di Giavarini che di Alessi, e anzi invitava questi a rimanere, e lui diceva, parlando di se stesso, Nava, non contano le quote. Allora io mi tiro due conti, appunto, che lui non ha questa volontà di acquisire le quote, ma penso che si vuole ridisegnare un ruolo di procuratore o di portare calciatore, ecco, cioè dare al suo ingresso in società un taglio tecnico, assumendo magari l'incarico di quello che è stato di tiro. Cioè io almeno a leggere quello che ha scritto lui, la lettura che io do di quello che lui ha scritto e di quello che ho letto è questa, che lui si avvicina, cioè vuole coinvolgere secondo me Giavarini e Alessi, lasciando la loro posti, cioè Giavarini socio di maggioranza, Alessi presidente del consiglio di amministrazione, e lui magari acquisterà delle quote, perché no, però dico, secondo me credo che lui voglia concentrarsi, voglia avere un ruolo diverso, un ruolo tecnico, cioè di rafforzare la società magari con gli agganci che lui ha, no, le amicizie. Io penso questo, posso sbagliarmi, ma il post diceva questo, almeno vediamo un po' quello che succederà. Intanto mandiamo un po' di pubblicità, questo è un argomento che approfondiremo, perché quando si parla di Akragas vogliamo capire le cose come potrebbero andare. Via con la pubblicità. Hai un immobile da vendere? Cerchi casa? Ti serve un ufficio, un locale commerciale o cerchi un terreno? Biro Affare è l'agenzia immobiliare che fa per te, attenta alle necessità di venditori ed acquirenti. Vieni a trovarci a Favara oppure vai sul nostro sito. Troverai assistenza, competenza e cortesia e l'affare immobiliare che cercavi.
Per la tua pubblicità in Sicilia su TVA LCN 92 chiama il 337 96 5560. E chiaramente il discorso ricade sempre là. Giavarini e Alessi sono due che hanno fatto la loro storia qui ad Agrigento e forse ritengono opportuno di tirarsi fuori, però non lo fanno perché sono stati convinti da Nava a rimanere e a quanto pare sono mezzi convinti. Tu che dici? Sì, io per quello che so con Giavarini ci sono parlati, mercoledì si vedranno con Silvio Alessi perché lui parte domani e va a Milano per concludere la cosa. Se il post Totò è quello che lui deve portare i giocatori qua, no. Non è che Se l'ha lui detto in viene maniera qua, proprio esplicita, sì, però a leggerlo sembrava questo. Oggi noi abbiamo bisogno di tranquillità e continuità, dare un futuro a questa società. Dare un futuro a questa società non significa che dopo 2 mesi andiamo a cercare il sindaco, gli sponsor, cioè si ritorna i sempre alla tifosi, base. si ritorna di nuovo indietro. Oggi noi sappiamo, noi siamo ospiti a Siracusa, siamo sempre in viaggio, perciò chi viene già sa che abbiamo questi problemi. Seri problemi. Seri. E per risolversi il primo problema è parlare, la prima cosa oggi è parlare impianto e illuminazione. Ma io non l'ho escluso. A gennaio, io ho detto quale che a sono gennaio, il ruolo. A gennaio possiamo parlare di giocatori, però se Nava viene qua, convince Giavarini e Alessi e lui sta vicino a loro e poi manca la cosa principale, non c'è bisogno io l'ho di... scritto allora, ma però questo siamo d'accordo. Io ti posso dire che ho conosciuto quei due che sono venuti qua, brave persone, con uno ho più rapporti e non mi dice quello che magari si è capito là. Loro dicono di scendere qua per avere un progetto a lungo termine, dove si inizia a fare le torri faro e poi viene la squadra, settore giovanile. Questo, allora, se vengono qua per questo... Siccome lui parlava di... non è importante quante quote si hanno, quindi due sono le cose di lettura. O lui proprio compra le quote di Giavarini e Giavarini diventa socio di minoranza, cioè ci può essere anche questo, oppure Giavarini rimane un socio di maggioranza e lui subentra per le quote di minoranza della famosa minoranza, del 46%, compra una parte, però siccome lui più che un imprenditore Nava, per quanto ho capito io, è un procuratore, cioè uno che per esempio in Albania faceva il procuratore, non il presidente della società albanese, per cui è un conoscitore, diciamo, dell'ambiente calcistico, dei giocatori, per cui penso che la sua maggiore risorsa, il suo contributo che darà all'Agres, penso che lo dia più sul piano tecnico. Secondo me sarà Giavarini che si dovrà fare carico, se lui, tranne che ci sia un ribaltamento, e mercoledì lo sapremo, però ad oggi la lettura è questa, almeno Nava secondo me spingeva Giavarini a rimanere, Alessi a rimanere, ma con quale quote poi lo vedremo mercoledì, giusto? Però io dico che è stato pure chiaro, perché lui dice che vuole far rimanere Giavarini anche socio di minoranza come Alessi, vuol dire che loro si prendono la maggioranza, perché non ha senso dopo questi 3 anni ora ribaltiamo le cose di nuovo per tornare indietro, no. Allora io per quello che capisco e per quello che ho sentito quel poco hanno convinto Giavarini a rimanere con la minoranza, rimane Alessi con la minoranza e loro prendono la fetta più, anche perché c'è la fiduzione di Alessi che subentrano e però io dico sempre una cosa, per me oggi l'assicurazione è Alessi, perché se Alessi resta in questo progetto, io non penso che Alessi resterà un progetto che non si farà l'illuminazione. Vabbè, diciamo, spieghiamo meglio ai nostri tifosi perché magari potrebbero non capire. Per te Alessi
se rimane è solo perché ha l'assicurazione che si faccia l'impianto di illuminazione. Altrimenti non ha senso. Che poi un'altra cosa, No, tutti... ho capito che, se ho capito bene io, Alessi rimane se c'è un futuro per questa società. Certo, è chiaro, bravo. è chiaro. Questo, anche perché tutti sapete... ecco, tutti sapete i miei rapporti con Giavarini. Io non sono mai andato d'accordo con Giavarini. Ci sono stati degli attriti. Attriti proprio per questo motivo. Lui in questi giorni ha fatto delle dichiarazioni dove indirettamente mi dava ragione a quello che ho sempre sostenuto. Comunque c'è sempre tempo per chiarire le cose. No, ma non c'è... Allora, io posso chiarire con tutti. Oggi la priorità non è né Ciccio Nobile che deve rientrare e neanche altre cose. Oggi la priorità è fare ritornare la squadra qua. Fare ritornare la squadra qua. Poi Giavarini, o Nava, o Alessi, o qualche altro imprenditore, si parlava di Nucci, chi sia, facciano ritornare la squadra qua. Però dico, la città di Agrigento, se Giavarini si convince a ritornare, benissimo, verrà accolto come l'abbiamo accolto quando la prima volta. L'importante è che lui sappia che noi vogliamo queste benedette Torri Faro. Questo è, Carmelo. Altri discorsi sono inutili. Giocatori, oggi parlare di giocatori, di dare incarichi. È al secondo posto. Come io però ti voglio dire, non conosco Nava. Ho detto, conosco questi due procuratori, uno è per quello che siamo stati in contatto in questi 3 mesi, che ci siamo, la persona seria, però ti voglio dire, siccome ci sono 2 trattative, a oggi ci sono sia con uno con uno, mi auguro che... Vediamo quello che succede. Ritorniamo al calcio giocato, andiamo a leggere i risultati della classifica di questo 16° turno, prego la regia di mettere anche la grafica, si giocava la 16ª giornata, Fidelissandria Trapani 0-1, Cosenza Sicula Leonzio 0-0, Monopoli Juve Stabia 0-2, poi 3 pareggi per 0-0 tra Fondi e Lecce, Regina Bisceglie, Casertana e Rende, Matera Francavilla 2-1, Catania Akragas 2-0, Siracusa Catanzaro 2-1 e ha riposato la Paganese. Per una classifica che vede in testa il Lecce a quota 37 punti, Catania 3 punti in meno ed una gara ancora da disputare, o almeno c'è il Lecce che deve fare osservare il suo turno di riposo. Lecce 16 gare giocate 37 punti, Catania 15 gare giocate 34 punti, Trapani 31, Siracusa 26, Rende 24 punti, Monopoli Virtus Francavilla 22 punti, Matera 20 punti, assieme a Juve Stabia, Bisceglie, Catanzaro Regina 18, Cosenza 16 punti, Sicula Leonzio, Fondi 15 punti, Casertana 14, Fidelissandria 12, Paganese 11, Akragas 6, perché come ha scritto oggi giustamente Carmelo c'è stata la penalizzazione di 3 punti, così come 1 punto per la Fidelissandria e un altro punto aggiuntivo per il Matera. Posizione quindi in classifica che è molto precaria, è inutile nasconderci, ma è molto precaria perché sembrano pochi, ma 5 punti e per raggiungere la penultima, ma noi dobbiamo guardare la quartultima, che è quella che ci potrebbe consentire di fare play-out. Altrimenti scendiamo direttamente perché andiamo oltre gli 8 punti che ci possono permettere. Infatti quest'anno non ci sarà la retrocessione diretta, ci saranno i play-out tra penultima e quartultima, terzultima e penultima, però solo se ci sarà un distacco contenuto dentro gli 8 punti. Attualmente siamo proprio al limite, perché 8 punti con la Casertana siamo proprio al limite. In questo momento facciamo i play-out. Però considerate che l'Akragas dovrà ancora osservare il turno di riposo in questo mese di dicembre, dove peraltro ritorna a giocare di domenica. L'Akragas ha già il girone C, comunque in generale ha giocato quest'anno i suoi turni di sabato nei primi 3 mesi, adesso dalla prima gara di dicembre fino a fine stagione si tornerà a giocare la domenica. Sono stati già anche dalla Lega diramati quelle che saranno i prossimi turni, la programmazione fino a febbraio. Solo per gli amici di Agrigento ricordiamo che
nella prima gara del 3 dicembre, l'Agragas contro la Regina giocherà alle ore 16:30, poi contro il Matera, la successiva gara interna di fine anno il 23 dicembre, il 22 giocherà in anticipo il venerdì sempre alle ore 16:30, perché ci sarà la concomitanza dell'impegno interno del Siracusa, che invece, essendo squadra di casa, giocherà il sabato assieme al resto del turno. Bene, ritorniamo un attimo al basket, Gerlando. Diciamo che la scorsa settimana noi abbiamo parlato della gioventù, dell'età veramente l'età media molto bassa della squadra, però è una squadra che sta meravigliando, cioè è la bontà dei giocatori, ma anche la bontà anche dell'ambiente in cui questi ragazzi stanno crescendo e maturando. Sì, non è così facile a dirlo, bisognerà provare che vadano a provare da altre parti come si trovano, questo non è facile dirlo, ambiente o non ambiente. Certo è che alcuni dei ragazzi non erano nemmeno stati considerati in questa categoria e qui stanno rendendo bene, molto al di sopra delle attese forse, però insomma, per quello che gli diamo, quello che gli diamo in campo loro rispondono, quindi questo è importante. Cristian, vogliamo aggiornare un po' sulle condizioni di Rotondo? 15 giorni fa abbiamo avuto a Franco ospite qui, ci ha spiegato un po' dell'importanza di Rotondo nel contesto, nel quintetto base, al di là del fatto che comunque giocano tutti lì da voi, però Rotondo aveva un peso specifico differente. Quali sono le condizioni e quanto sta incidendo l'assenza? Le condizioni, insomma, questa settimana tornerò a parlare con i dottori, vediamo come va. Sei già stato in settimana, mi pare, a trovarlo. Sì, sono stato, aveva iniziato una buona rieducazione, questa settimana ha avuto uno stop questa rieducazione, per cui andremo a vedere un po' come procede questa settimana. L'importanza di Paolo, ovviamente lì nel reparto lunghi eravamo anche un po' più corti, un po' più giovani, un po' meno pronti. Il fatto che non c'è è una grossa perdita da quel punto di vista. Non solo una perdita all'interno della partita stessa, ma è anche un problema a livello di allenamenti, perché tutti si allenano, cioè ci danno da fare per coprire il ruolo. È chiaro, perché ovviamente questa squadra era stata costruita in un certo modo, è venuto a mancare praticamente uno dei 5 importanti, essenziali. No, non è uno dei 5 importanti, è in un ruolo dove sono solo 4 e quindi se manca uno di questi 4 ci vuole che qualche esterno fa questo lavoro e insomma, complica un po' tutto, ecco. Però rispondono bene, anzi fin troppo bene, questo può anche far ritardare un po' il fatto di prendere il sostituto. Ammetto che nel mercato non c'è granché, o meglio non c'è gente adatta al nostro sistema di gioco. Anche questo a me ha la sua importanza, perché prendere un giocatore tanto per prenderlo, sì, si fa se proprio non c'è, sei con l'acqua alla gola. In questo momento noi lo siamo, con l'acqua alla gola, anzi siamo messi abbastanza bene in classifica, abbiamo il tempo di aspettare, di trovare magari il giocatore più adatto al nostro sistema di gioco e anche alle tasche. Abbiamo la seconda telefonata di questa puntata, ritorniamo al rugby, dovremmo avere già il secondo ospite in linea, chiedo la regia. Pronto? Salve. Orazio Arancio, presidente comitato FIR Sicilia, benvenuto Orazio. Ciao, salve a tutti. Ormai Grazie. Sei un abitudinario di questa trasmissione dove cerchiamo più possibile di parlare del rugby, anche in occasione dell'esordio del nostro Giovannino Licata, ricordiamo un ragazzo di 20 anni di Favara, cresciuto nella Miraglia. Allora, con te affronteremo 2 argomenti, ti ringraziamo di nuovo per essere arrivato al telefono per risponderci. Parleremo di Giovanni Licata, ma parleremo anche di infrastrutture, perché in settimana era scoppiato, chiamiamolo così, un caso per quanto riguarda la situazione dello stadio del rugby. Iniziamo da questo argomento un po' più spinoso e poi ci addolciamo la bocca con Giovanni. Allora, vogliamo spiegare, Orazio,
un pochettino la situazione del mancato finanziamento dello stadio di Agrigento del rugby. Allora, non so, il mancato finanziario non so se sono le parole giuste. Allora, faccio una premessa. La Federazione Italiana Rugby, l'unica federazione in Italia, finanzia una parte dei soldi spesi per il rifacimento di un impianto da rugby, ovviamente esclusivamente da rugby, con dei fondi fino al 30% delle spese per il mantelboso, per l'impianto di illuminazione o per il rifacimento degli spogliatoi. Cioè, a fronte di un impegno di una società di 50, la federazione può arrivare a metterne 20 o anche 25 a seconda del progetto, diciamo normalmente da un terzo in su. Però chiaramente dopo che la società ha fatto la sua parte, quindi ha messo la sua quota, ha iniziato a presentare un progetto, ha fatto l'accordo, dice ok, il progetto va bene, cioè una volta tu hai dimostrato di aver sostenuto i costi per 50, ripeto, la federazione mette la sua parte per rifinire questo impianto, che come ho detto deve essere esclusivamente rugby. Ora, quello che è successo per quanto riguarda il campo di Villa Seta, credo, da Agrigento, io sì, ecco, faccio anche io una premessa, parliamo proprio dello stadio di Villa Seta, dove sì, già comunque una tribuna è già preesistente perché è costruita con fondi, ricordiamo, di Italia 90. Esatto, in quei fondi là sono stati spesi tanti, alcuni sono stati spesi bene, altri sono stati spesi malissimo, altri hanno appena iniziato a costruire impianti e poi sono rimasti catrare nel deserto. Ora la situazione di Villa Seta non so in quale la vogliamo inserire, però chiaramente è una situazione che andava ripresa, che va ripresa tuttora, tant'è vero che la mia proposta oggi è quella che spero che il Comune di Agrigento abbia presentato un progetto di rifacimento di questo impianto da inserire nel progetto, nei soldi degli sport, nei fondi che sono stati stanziati dal governo chiamati sport e periferia, che sono già stati stanziati 100 milioni per gli anni 16 e 7, adesso sono stati rifinanziati con ulteriori 100 milioni per nuovi impianti, e io spero che il Comune di Agrigento abbia un progetto esecutivo da poter inviare, fare richiesta per avere. Orazio, scusami se ti interrompo, non voglio tediarti troppo. Però allo stato attuale la situazione del campo di Villa Seta, per quelle che sono le mie informazioni, e quindi tu puoi anche smentirmi, era la seguente: un anno e mezzo fa circa il Comune di Agrigento, tramite un bando pubblico, dà in convenzione alla Miraglia Rugby lo stadio di Villa Seta, oltre che quello del Villaggio Mosè. Però quello del Villaggio Mosè, diciamo che era secondario da questo punto di vista. Quello che interessa è lo stadio di Villa Seta. Io so che la società della Miraglia, scusami Orazio, la società della Miraglia ha comunque iniziato spendendo dei soldi per la progettazione, a cui però non è seguito, per quello che so io, la promessa da parte della FIA. Allora ti rispiego che magari non si è capito il passaggio. La promessa, innanzitutto tu i soldi per fare la progettazione sono chiaramente soldi a carico della società che già hanno già speso. Sì, esatto, lo presenta alla federazione dice ok, una parte te li do io, quando tu hai messo la tua. Quindi quando tu hai dimostrato di aver speso 60, io metto il mio terzo, i miei 20, per completare le opere che già abbiamo concordato nella progettazione. Quindi i soldi spesi nella progettazione, chiaramente sono soldi che comunque andavano spesi, non vanno a carico della federazione, né la federazione può farsi carico delle spese di progettazione, mi segui? Né può fare neanche, perché la federazione spende e mette il suo contributo, quindi aiuta la società, ripeto, per il rifacimento del mantelboso fino a un terzo, certe volte si spinge anche quasi alla metà in alcuni casi particolari, e Villa Seta potrebbe essere uno di quelli, o il rifacimento degli spogliatoi o il rifacimento dell'impianto di illuminazione. Questi sono i 3 capitoli in cui può la federazione aiutare, e aiuta, unica federazione d'Italia, a fondo perduto, cioè sono soldi che non devi restituire, però se non si è capito tu metti 60, appena mi dimostri di aver messo 60 io do i miei 20. Perché comunque incide per un terzo, si giusto? Impegna con te a mettere i 20 a condizione che tu metti 60, mi segui? Sì, sì. Se tu non hai iniziato i lavori e non hai speso 60, non so per quale motivo la persona deve dare 20, capito? Né può entrare nel merito del progetto, delle spese di progettazione, e quelle ovviamente non possono essere fatte carico alla federazione, né posso contribuire alla spesa perché non fa parte di quei soldi, di quelle spese che io posso rimborsare, perché le spese in cui posso rimborsare sono quelle 3 che ti ho detto. Quindi tu mi presenti un progetto, mi dici ok, ci vogliono 80, 60 li metti tu e 20 li metto io, oppure se vogliono 90, 60 li metti tu e 30 li metto io, per essere un po' più precisi. Questa è la situazione attuale. Poi se non sono stati spesi i primi 60 è chiaro che la federazione non ti dà i 30,
Mi segui? Sì, Perché non può, né puoi pensare di poter partire i lavori con i 30 della federazione, perché la federazione li mette nel momento in cui è sicura che tu l'hai messo. Così è stato in tutti gli altri impianti, ne sono stati finanziati diversi in Italia e sono stati finanziati a fronte di una spesa, un terzo se l'è accollata alla federazione. Capito? E la federazione è ben contenta di poter finanziare progetti a Sud Italia, perché purtroppo siamo l'unica regione che ancora non ha potuto usufruire di questo benedetto fondo per impianti sportivi. Perfetto, sei stato chiarissimo. Questa è la situazione, però ciò non vuol dire che se l'Agrigento di nuovo parte col progetto, spende i primi 30, 60, quelli che sono, noi la federazione non mette il suo terzo, addirittura può spingerci in questa situazione anche fino alla metà, e credo che in una situazione come quella di dirigenti, importante come quella di dirigenti, in questo momento la federazione è anche disposta ad arrivare a più del terzo che normalmente il regolamento, che prevede il regolamento della commissione impianti. Quindi questa è una situazione che ci tenevo a chiarire. Poi se qualcuno ha compreso male, quello mi può dispiacere, fermo restando che ciò non vuol dire che non si possa comunque continuare con questo. Però quello che tengo a precisare adesso, che secondo me il Comune di Agrigento, che non è stato beneficiario mi sembra di contributi negli scorsi 100 milioni, nel scorso progetto finanziamento dello sport e periferia, potrebbe beneficiare proprio per questo dei prossimi 100 milioni che sono stati rimessi per il fondo sport e periferia. Ora in Sicilia sono stati finanziati 4 campi da rugby col vecchio fondo, e sono quello di Catania, quello di Caltanissetta, di Messina e di Palermo. Credo che altri 2 progetti possano essere finanziati, perché poi c'è anche la polivalenza, nel senso possiamo presentare un progetto insieme a quelli del calcio, quindi fare una cosa insieme. E ovviamente il comune che deve presentare un progetto e ha più possibilità di successo qualora il comune abbia già dato in gestione o ha intenzione di dare in gestione ai club che di circoni. Ovviamente favoriamo tutti quegli impianti che hanno già un piano di gestione, mi segui? Che sono già sicuro che appena io gli ultimi lavori sono già pronti per essere usufruiti dai club, dalle società e dai ragazzi, perché l'obiettivo è quello di finanziare progetti che hanno un senso nel territorio, mi segui? Per questo è chiamato proprio sport e periferia, soprattutto per quelle regioni, quei territori che non hanno impianti a norma. Quindi penso che Agrigento con Villa Seto, Villa Giose ci rientra appieno, sia per il rugby che per il calcio, mi segui? È un progetto che si può fare condiviso e sarebbe stupendo di poter portare i bambini di nuovo sul campo. Che poi giochino a rugby, giochino a calcio poco importa, l'importante è che giochino. Va bene Orazio, ti ringraziamo, grazie per l'intervento, buon lavoro. Sì, per quanto riguarda Giovanni invece, come avevo previsto, sono ipercontento che abbia cantato l'inno nazionale quest'anno davanti accanto agli Springbok. Gli ho mandato un messaggio per scritto goditi il tuo primo inno, perché era la prima volta che entrava da titolare, quindi sta facendo dei progressi allucinanti, è stato uno dei migliori in campo e tutta la Sicilia spinge per lui, e diciamo che siamo in mischia con lui. È vero, è vero. Grazie, buona serata. Grazie Gerardo, buon lavoro, grazie. Ciao. Buona serata. E allora? Beh, c'era da fare questo chiarimento, perché anche con la Federazione Italiana Rugby, anche se il rugby in questo momento ad Agrigento non si gioca, è chiaro che il problema è solo infrastrutturale, ed è un chiarimento che era necessario per la società sportiva. Anche che è un problema strutturale. Vabbè, dai. Io prima di riallacciarmi nuovamente sia al basket che al calcio vorrei parlare un attimino di quello che è successo in questa settimana. C'è stato il debutto in casa del Brothers Casamica, che non è altro che una squadra formata da extracomunitari che sono ospiti della struttura agrigentina. Hanno giocato contro l'Atletico Favara, hanno perso per 1-0, però chi ha assistito a questa partita, perché le gare casalinghe si giocano a Fontanelle, hanno detto che ci sono 4 o 5 elementi di buon livello. In eccellenza ha perso il Licata abbiamo le immagini, abbiamo qualche fotografia, anzi scout. Allora il Licata ha perso anche il Favara, è tornato a vincere sempre in eccellenza il Canicattì. Bene, ritorniamo allora per quanto riguarda l'Akragas. Ora avviciniamoci al prossimo impegno, si gioca con la Regina. Anche questa è una partita che purtroppo se si fosse giocata all'Esseneto sarebbe stata una cosa molto, molto diversa. Ciccio. Sì, però noi dobbiamo dare continuità alla prestazione di sabato.
Allora, se noi diamo continuità alla prestazione di sabato, domenica porteremo... La Regina non è il Catania, questo lo possiamo dire, però abbiamo visto che contro le grandi squadre l'Akragas gioca un bel calcio. Proprio per questo non possiamo aspettare di giocare sempre con il Lecce oppure con il Catania, ormai siamo a un bivio, o che si giochi a Siracusa o che si giochi a Torino non ha importanza, domenica per noi è una partita fondamentale da vincere, ecco. I ragazzi hanno dato una risposta positiva a questo, però ora bisogna continuare su questa strada. Come hai visto a centrocampo Visente e Bramati? Mi è sembrato un esperimento ben riuscito. C'è stata più cerniera a centrocampo. Sì, ho visto bene, come ho visto bene Carmelo, altri due ragazzi, ho visto Di Salvo e Rotolo, un 2001, quasi 2002 e un 99. Questa era una battuta per dirti che abbiamo giocato con due ragazzini. No, guarda, il mister aveva studiato tutta la settimana questa gara e ha messo proprio queste due pedine per coprire di più, ecco, mentre Salveme andava contro Lodi per non farlo giocare, ci eravamo riusciti perché poi il calcio purtroppo è questione di centimetri, se entra il palo non c'è l'espulsione, andiamo in vantaggio, non so cosa può succedere, invece poi ci siamo squagliati come la neve, giocando con una squadra di un'altra categoria, però ti voglio dire, io sono rimasto contento per la prestazione che dobbiamo fare contro la Regina. Era abbastanza motivata la squadra? Sì, anche perché quando si gioca con queste squadre, diciamo, abbiamo poco da perdere, nel senso che tutto va e quindi si gioca in maniera più tranquilla? E quindi, no, più tranquilla no, siccome il risultato è chiuso, allora i ragazzi magari mettono più... Tanto di guadagnare. Tanto tutto quello che viene è tutto positivo. Invece volevo... ho visto poco fa la classifica e ho visto il Rende credo a 24 punti. Il Rende che abbiamo visto ad Agrigento che ci ha rubato la gara, cioè ha 16 punti più di noi, 14 punti, cioè per dire che noi ci possiamo stare in questa categoria. Se il Rende, siccome non ha fatto acquisti da allora ad oggi, avrà migliorato magari il rendimento, pur avendo perso noi, ma abbiamo visto tutti con i nostri occhi stavolta di presenza, fisicamente, che cosa era la modestia di questo Rende che regge a 24 punti. Io dico che se avessimo giocato all'Esseneto, magari 24 no, ma 18 punti. Ma io dico pure che in questo torneo sta più avanti chi sbaglia di meno. Perché è un torneo dal punto di vista tecnico abbastanza lo sappiamo, sufficiente, tranne quelle 3-4 squadre che comunque hanno nelle loro rose la maggior parte dei migliori giocatori della categoria. Basta guardare la panchina del Catania sabato sera, era forse una formazione sulla carta più forte, sarebbe non solo dell'Akragas, ma aveva due squadre. Arriverebbe terza, quarta, ma è chiaro. No, ma infatti questo dico, per cui dico, vedendo la classifica del Rende, questo mi rincuora anche per il proseguo del campionato. E andremo ad affrontare, scusami, andremo ad affrontare una Regina che comunque non vince da 4 gare consecutive, perché l'ultima vittoria risale addirittura al 28 di ottobre con il Catania per 2-1, quel Catania che ci ha battuto la settimana scorsa, chissà che non sia di buon auspicio. Ne parliamo con Paolo Ficara, la terza e ultima telefonata di questa partita. Paolo, benvenuto. Ciao, buonasera a tutti. Allora Paolo, che Regina dovrà aspettarsi l'Akragas? Ma una Regina che deve darsi una svegliata dopo le ultime partite, 2 punti nelle ultime 4 uscite in campionato per la squadra di Agenore Maurizi, che appare un attimo sulle gambe, per non dire svuotata mentalmente, monocorde, dunque non di certo la Regina frizzante della prima parte di campionato. Ci aveva fatto così illudere con quei 17 punti conquistati al momento della vittoria ottenuta sulla Catania. Si parlava di playoff da protagonista per la Regina. A questo punto Regina che nel giro di poche settimane c'è uscita dalla zona playoff, e adesso non vorremmo che ci fosse qualche titolare con la testa già a gennaio.
Però una Reggina, scusami, che nelle ultime 2 trasferte, sia quella in campionato che in Coppa Italia, contro Lecce e Matera, ha perso per 3-2 in entrambi i casi, così come nella terzultima trasferta con un rosso, quindi ha terminato la sua gara in 10 uomini. Sì, paradossalmente è una Reggina che ha un rendimento esterno onorevole. Diciamo così, a Caserta c'era stata la doppia espulsione contemporanea di Laessa dal lato Amaranto e di Alfageme dal lato dei Campani, in una partita che era terminata 0-0. Abbiamo sicuramente dato filo da torcere a Lecce, ma la Reggina veniva da una settimana di riposo perché non aveva giocato nel turno precedente ed era reduce da una sconfitta interna, quindi ci si attendeva uno scatto d'orgoglio che c'è stato, ma solo nei primi 20 minuti della gara di Lecce. Poi non è riuscita a portare quel risultato positivo neanche all'intervallo. La Reggina col Bisceglie si è rischiato comunque di perdere, ecco, c'è la squadra che è andata più vicina ai 3 punti, sabato scorso è stata quella di Zavettieri. Dunque sì, sicuramente una Reggina che quando va fuori casa sta molto attenta, ecco, per quanto riguarda l'assetto difensivo, cerca di concedere meno spazi possibile all'avversario che si trova di fronte, però senza Sciamanna che manca da parecchie partite, in questo momento o segna Bianchimano o non segna nessun altro, ed è questo forse il principale limite di questa squadra. Con quale modulo gioca la Reggina quest'anno, con il tecnico che abbiamo imparato a conoscere soprattutto da un dopogara pittoresco in quel di Ischia? Sì, Maurizi ha improntato questo 4-3-1-2 già dal ritiro precampionato e non l'ha mai mollato, fatta eccezione per le partite giocate sui campi di Trapani e Lecce, dove ha iniziato con un 5-3-2 o 5-3-1-1 che dir si voglia, tra l'altro uscendo con 0 punti dopo queste scelte tattiche. Dunque sul campo di Siracusa sicuramente non rinuncerà al suo modulo canonico, al suo modulo tradizionale. Maurizi che comunque qui a Reggio, almeno con la carta stampata, ha un rapporto decisamente pacioso, ecco, e distante da quel Maurizi della Spuriata di Ischia. Scusami, sono un tifoso dell'Agragas, ti chiedevo, siccome ho letto di un grave infortunio incrociato a un vostro calciatore, che peso aveva nell'economia della squadra questo giovane? Sergio Carufi stava trovando spazio nelle ultime settimane, era subentrato proprio nel corso di Reggina Catania e aveva disputato un ultimo quarto d'ora particolarmente convincente, era stato titolare poi qualche settimana fa sul campo del Lecce. Non è sicuramente un titolare in pianta stabile di questa Reggina, però è uno dei tanti calciatori che entra a gara in corso per far rifiatare i compagni nel settore nevralgico, dunque sarà un'assenza non di peso ma di discreto rilievo, diciamo così. Okay. Osservato speciale per la Reggina, secondo te l'Agragas di chi si deve preoccupare? Sicuramente di Andrea Bianchimano, che ha una media realizzativa altissima ed è un calciatore credo da categoria superiore al pari di De Francesco. Però prima o poi mi aspetto uno squillo da parte di Tiziano Tulisti, che è ancora fermo al palo in chiave realizzativa, non è una punta di ruolo, quest'anno sta giocando per la prima volta da attaccante, ecco, vicino alla porta, è un talento di proprietà dell'Atalanta. Mi aspetto qualcosina in più anche da parte sua sul piano realizzativo. Paolo, ti ringraziamo, sei stato veramente preziosissimo, buon lavoro e buona serata. Grazie a voi. Ciao. Buonasera. Mi sembra aver capito che non ci sono ex comunque. Per fortuna non sono finiti. A quando 0-0 tutti gli ex hanno segnato, anche il bravo Madoni ha segnato contro l'Agragas. E questa è una grandissima notizia e novità, per la verità. Ci ha fatto penare per vedere un gol Madonia, ce l'ha segnato dopo pochi minuti in quel di Francavilla. E allora noi ci avviciniamo alla conclusione di questa puntata e noi ringraziamo Christian Maier perché stanchissimo, ecco, ha voluto onorare con la sua presenza a questa puntata. Grazie a voi. Diamo appuntamento a giorno 3 dicembre contro Roma alle ore 18. Sì. Prossimo match? È un match importante perché potrebbe mettere ancora ulteriore distacco tra noi e quelle che sono, insomma, le ultime in classifica. Ecco. E questo è importante in chiave salvezza e perché no, sperare in qualcosa in più poi dopo. Sono 2 le squadre di Roma, in questo momento l'Eurobasket sta avanti in classifica, quindi in teoria questa dovrebbe essere più abbordabile.
Dico, non credo che sia molto abbordabile perché hanno cambiato anche loro allenatore adesso, quindi avranno nuove energie, nuova voglia, nuova linfa, un sistema di gioco diverso probabilmente perché avranno un paio di settimane per lavorarci, quindi sarà scoprire un nuovo sistema di gioco, un nuovo assetto, cose che insomma, può essere sempre una sorpresa, quindi insomma, vediamo, speriamo bene. Speriamo, dai. Me lo scusa, Ciccio. vorrei sapere quanti anni che Cristian è qua. Troppi. No, così, puoi dirlo? Questo credo sia l'11°. Allora, posso dire una cosa? Io No. ricordo No. Cristian. Che cosa ti aspetti? No, ricordo Cristian che sono venuto qua, c'era la buonanima per il nostro Gerlando con i sci. Sono entrato, Maier, Sì. io non conoscevo Cristian, ho detto ma Con gli sci. la neve qua che una nuova disciplina. era la buonanima Gerlando. Grande. No, un'altra cosa volevo dire, io Cristian è 11 anni che qua ha fatto sempre bene, da giocatore, da dirigente, da tutto. Io voglio dire una cosa all'amministrazione. No! L'abbiamo data, No! l'abbiamo data, la dobbiamo dare a Christian Maier perché No. per tutto quello che fa e ha fatto per Agrigento. Non voglio dire Mongai perché di qua quello si merita una statua, però questo signore che qua ci ha fatto divertire e ci fa divertire. Ci Se fa l'amministrazione dai, vuole, come Franco vuole Allora fare apriamo una questo- sottoscrizione popolare per Avanti. la cittadinanza onoraria a Christian Maier. Sì, per la Ringrazio- persona ringrazio che Ciccio, se lo ma- merita. Mi piace rimanere sempre più distaccato dietro, Proprio grazie. per questo. Grazie. Proprio come per questo come se hai l'avessi fatto- accettato. L'accetterai. Allora Ciccio, è pronto questo spumante? Per fare cosa? Per me? Lo spumante per la società che si ricombatta. No, lo spumante no, noi siamo pronti ad applaudire la società se si combatta. Lo spumante lo staccheremo solo quando vediamo le luci accese allo stadio. Allora in quel momento faremo una grande festa e ci sarà spumante per tutti, una grande grigliata con l'amico nostro che so che Già sei stato sa invitato. fare- Sì, se Ciccio, lo ma per merita. fare una grigliata dobbiamo accendere le luci, mi devi scusare, è troppo riduttivo. Dobbiamo Allora, fare un Carmelo, bello spettacolo. No, non stiamo parlando di specifico, quella possiamo fare sempre, però ti voglio dire per lo spumante, come hai detto tu, lo spumante. Aspettiamo ad accendere le luci, dai, hai ragione. Senza di quello, Carmelo, possiamo, no, lo spumante, possiamo staccare le luci e chiudere tutto. Perché i tifosi hanno fatto due grandi manifestazioni, anche se c'è stata polemica, però questo significa che hanno amore a questa città Sicuramente. e alla maglia. Non era una cosa rivolta ad Alessio, però era rivolta alla società. La società ci posso entrare io, ci entriamo tutti perché alla fine siamo colpevoli tutti. Ecco, non dobbiamo prenderla sul lato proprio personale. Per questo ti dico, se queste hanno intenzioni serie si vedrà nei loro programmi. Io ci credo. Siamo Dico qua, sempre, aspettiamo. l'assicurazione nostra in questo momento, per me, per come la vedo io, è Alessi perché è agrigentino e non può più fallire, diciamo, in queste torri fari dopo 6 anni che ha dato tutto ad Agrigento. Ecco, questa volta o dentro o fuori. Totò. Io mi auguro che l'impianto di illuminazione si faccia come diciamo e sosteniamo tutti, però spero che dentro ci sia la squadra, la società, perché l'ultima ristrutturazione dell'Esseneta ha portato per quasi 20 anni, se non di più, la squadra militare nelle categorie le più infime del panorama calcistico. Io mi auguro che sarebbe beffa delle beffe avere l'impianto di illuminazione e non avere più né una squadra né una società. Mi auguro che potremmo festeggiare a fine maggio e l'impianto di illuminazione esistente e la salvezza della squadra. Quello sarebbe veramente... È un sogno difficilissimo da realizzare perché purtroppo il campionato già è quasi a metà della sua corsa e recuperare, però se si fa l'impianto e un'altra volta riusciamo a vincere questi benedetti play-out, chissà,
Noi tifosi in genere siamo sempre ottimisti, a differenza dei dirigenti che vedono sempre nero, per cui chissà, può darsi che il miracolo possa ancora una volta realizzarsi, anche per disgrazie altrui, perché per ora noi stiamo vivendo delle disgrazie personali nostre, ma siccome c'è... Non vogliamo gufare il Catanzaro, non vogliamo gufare il Catanzaro, il Rende, cioè società che sono chiacchierate. Gufiamo. No, dico, però perché a gufare spesso si fa male. Per cui da tifoso dice che quelli che criticano sono i dirigenti. No, i tifosi, i pessimisti. I tifosi non criticano. I tifosi criticano, però sono più ottimisti. In genere si lasciano andare alla passione, al cuore. I dirigenti hanno l'attenzione al portafoglio. Totò, ti posso dire che il Comune ha messo sul piano triennale i torri fare. Se la società fa i torri fare, il Comune quei soldi li storna e farà il sindaco. Perciò dico, speriamo. Facciamo questo e la squadra a gennaio. Ci sono dei movimenti, ci stanno, speriamo in bene. Gerlando, noi concludiamo questa 12ª puntata. È stata ricca di basket e di calcio e anche di rugby. Ricchissima di rugby. Ricchissima. Ma il rugby è uno sport che è sempre stato penalizzato, quindi ogni tanto apprezzeranno moltissimo tutti i rugbisti e il mondo siciliano, perché sappiamo che tutto il movimento siciliano guarda anche a Televita Agrigento proprio in virtù del fatto che parliamo anche noi di rugby. Appuntamento per domenica prossima per chi vuole seguire l'Agragas su Serie C TV Sport Eleven, perché finalmente posso ritornare a fare qualche telecronaca. Allora finalmente si potrà vincere, perché da quando è che manca non diciamo così perché poi se perde. Vabbè, dai, forse. Scaramanzia, dai. Allora ritorno a Gerlando. Io faccio tifoso. Va benissimo, allora io vi ringrazio per la cortesa attenzione, noi ci rivedremo lunedì prossimo e con le solite repliche durante la settimana. Concludiamo sempre con la sola frase, sperando che, e speriamo che questa volta sia veramente la volta buona. Grazie e buonasera a tutti, arrivederci.